Ecco siamo alla mangiatoia sul Po, il Po è in crescita Ecco il primo, si tratta di un risotto vero, è arrivato Pradella, si accomodi e adesso arriva il risotto, domani il Tour de France sta fermo Prasciutto e melone, mamma, mamma, mamma Va bene Barbieri? Buonasera Remo, allora l'ha mangiato bene? Mi metti sul tubo Certo, sui tubi Devi rimettere la parola Quando passa il camion con i tubi tu salti su Giorgio, vedi come va qua, stiamo mangiando e... Ciao... Ciao Ciao Buonasera Carlo Hai mangiato bene? Mangiato bene, ho pedalato un po' Bravo, bravo Porta cadene Quando ero arlandino? Stienta! Ponteile? Tu me po'? Davanti a me il vuoto!